Dai ragazzi forza, dai ragazzi! Vai Matte, vai Matte! Dai, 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 dai! Dai! Dai subito! Tagliela ancora, dagliela! Dai Vitti, dai! Bravo! Dai! Brava, brava! Brava, brava! Bravo, brava, brava! Bravo, brava! Buona! Bravo, brava, brava! Dai! Vettila, vettila! Vecchi, vettila! Vecchi, vengono? Vecchi, vengono! Vey, vengono! Vecchi, vengono! Vecchi, vengono! Grazie! Grazie